Ciao a tutti. Il narcisismo è una condizione psicologica complessa che si manifesta attraverso un insieme di tratti comportamentali come l'egocentrismo, il bisogno costante di ammirazione e la mancanza di empatia verso gli altri. Per chi si trova coinvolto in una relazione con una persona narcisista, il percorso è spesso un'altalena emotiva di amore intenso, di svalutazione e di confusione. Tuttavia, anche il narcisista può arrivare a sentire la mancanza di qualcuno, soprattutto quando viene a mancare una fonte cruciale per il proprio ego e per il proprio benessere psicologico. La complessità delle relazioni con un narcisista. Le relazioni con una persona narcisista sono tipicamente segnate da una dinamica ciclica: idealizzazione, svalutazione e abbandono. Nella fase iniziale, chiamata love bombing, il narcisista riversa attenzioni e lodi sulla sua partner, facendola sentire speciale e indispensabile. Tuttavia, con il passare del tempo, l'entusiasmo iniziale diminuisce e il narcisista inizia a svalutare l'altra persona, attribuendole difetti o colpe inesistenti per proteggere il proprio fragile ego. Questa svalutazione può portare a una rottura temporanea o definitiva, ma è qui che entra in gioco un fenomeno interessante: il risveglio del narcisista, ossia il momento in cui inizia a sentire la mancanza della persona che ha allontanato o trascurato. Per capire quando e perché questo accade è necessario analizzare le caratteristiche psicologiche del narcisista e le dinamiche delle sue relazioni. Perché il narcisista sente la mancanza di qualcuno. La mancanza che un narcisista può provare non è simile a quella che prova una persona empatica o profondamente legata ad un partner. Piuttosto si tratta di un mix di bisogno, di insoddisfazione e di nostalgia verso ciò che quella persona rappresentava per lui. Esistono diverse ragioni per cui un narcisista potrebbe sentire la mancanza di qualcuno, come ad esempio perdita di una fonte di approvvigionamento narcisistico. Il narcisista si nutre dell'attenzione, dell'ammirazione e delle conferme degli altri per mantenere la propria autostima. Quando una persona significativa esce dalla sua vita, si verifica un vuoto che nessuna distrazione temporanea sembra colmare. Questa mancanza non è legata all'affetto genuino, ma alla necessità di ricevere conferme esterne per il proprio valore. Confronto con la solitudine. Nonostante il narcisista appaia spesso autosufficiente, la solitudine è uno dei suoi più grandi timori. Rimanere senza una persona che fornisce supporto emotivo o pratico lo costringe a fare i conti con le proprie insicurezze e le proprie fragilità. Questo può portarlo a ripensare alle relazioni passate e a cercare di recuperarle. Fallimento di nuove relazioni. Il narcisista tende a passare rapidamente da una relazione all'altra, cercando di trovare nuove fonti di approvvigionamento. Quando queste relazioni non soddisfano le sue aspettative o terminano in modo negativo, può iniziare a rivalutare chi faceva parte della sua vita in passato, soprattutto se quella persona gli garantiva stabilità e supporto. Successo della persona lasciata. Quando il narcisista osserva che la persona che ha lasciato o svalutato ha raggiunto traguardi importanti, migliorato la propria vita o trovato una nuova relazione, potrebbe sentirsi ferito nel proprio ego. La consapevolezza di non essere più il centro della sua attenzione o la causa del suo benessere può spingerlo a tentare di riconquistarla. Quando il narcisista inizia a sentire la tua mancanza. Il momento esatto in cui il narcisista inizia a sentire la tua mancanza varia da persona a persona, ma in genere si verifica in situazioni specifiche, come ad esempio quando ti allontani emotivamente. Se smetti di cercare il suo contatto o di reagire ai suoi tentativi di manipolazione, il narcisista può percepire una perdita di controllo su di te e iniziare a rivalutare il tuo ruolo nella sua vita. Dopo un periodo di tempo senza contatti, l'assenza prolungata può far scattare nel narcisista una sensazione di vuoto, spingendolo a ripensare ai momenti condivisi. Quando le sue alternative falliscono, se altre relazioni o fonti di gratificazione non funzionano, il narcisista può tornare con il pensiero alla relazione passata, idealizzandola nuovamente.
I segnali del risveglio del narcisista. Quando il narcisista sente la tua mancanza, potrebbe manifestare il suo risveglio attraverso diversi comportamenti, come ad esempio contatti improvvisi. Potrebbe iniziare a scriverti o chiamarti senza un motivo apparente, utilizzando pretesti banali per avviare una conversazione. Promesse di cambiamento. Potrebbe dichiarare di essere cambiato o di voler migliorare, cercando di convincerti a dargli un'altra opportunità. Interesse per la tua vita. Mostrerà curiosità verso i tuoi successi, i tuoi progetti o le tue nuove relazioni. Comportamenti nostalgici. Potrebbe fare riferimento a ricordi condivisi, cercando di evocare emozioni positive legate al passato. Tattiche manipolative. Potrebbe cercare di suscitare sensi di colpa o far leva sui tuoi sentimenti per riportarti nella sua orbita. Come gestire il ritorno del narcisista? Se il narcisista tenta di riavvicinarsi, è fondamentale affrontare la situazione con lucidità e consapevolezza. Ecco alcuni consigli. Riconosci i suoi schemi, ricorda che il narcisista agisce principalmente per soddisfare i propri bisogni e non per un autentico interesse verso di te. Imposta confini rigidi. Se decidi di mantenere un contatto, stabilisci limiti chiari e non permettere che vengano superati. Non farti manipolare. Rimani fermo nelle tue decisioni e non cedere a sensi di colpa o promesse vuote. Valuta il tuo benessere, chiediti se il ritorno del narcisista è davvero in linea con i tuoi obiettivi personali e il tuo equilibrio emotivo. Concentrati su di te, investi tempo ed energie nella tua crescita personale, circondandoti di persone che ti supportano autenticamente. La strada verso la guarigione. Il risveglio del narcisista può essere destabilizzante, ma è anche un'opportunità per riflettere sulle dinamiche della relazione e sul proprio percorso di crescita. Ricorda che una relazione sana si basa sul rispetto, sulla reciprocità e sull'autentico interesse per l'altro. Se questi elementi mancano, è importante dare priorità al proprio benessere emotivo e considerare la possibilità di costruire legami più equilibrati e più appaganti. In sintesi, il risveglio del narcisista e il momento in cui inizi a sentire la tua mancanza rappresentano una fase complessa e carica di emozioni. Comprendere le motivazioni alla base di questo comportamento può aiutarti a gestire la situazione con maggiore consapevolezza e sicurezza. La chiave è non perdere di vista il tuo valore personale e il tuo diritto a vivere relazioni sane, autentiche e appaganti. Fai attenzione e non cadere nella sua trappola. E tu che cosa ne pensi? Racconta qui sotto nei commenti. Puoi condividere questo video per dare maggiore informazione ad un pubblico più vasto. Ricordati di iscriverti al canale e di attivare la campanella, così potrai ricevere le notifiche dei nuovi video. Grazie per avermi seguita.